Signori Torniamo su crash E l'altra volta L'altra volta E avevo fatto tutti i livelli Ma per grazia divina Questo Non ho preso la gemma Si vede che ci sono passata davanti E ho detto la gemma e non l'ho presa Quindi lo carifarlo Ma vi rendete conto? Ci rendiamo conto? Ma si questo The Island Secondo me è tipo Lost Farlocco Potrebbe essere Lost Farlocco Però non lo so Non me lo chiedete E quindi dobbiamo fare per la terza volta Per la seconda volta questo livello Perché io l'ho già fatto A quanto pare non ho preso il cristallo Perché non ci è andato a saperlo Numero Numero Eh? Eh quanto inizio a bere su crash? Ma perché parlo? Oh bravo Fai i dolcetti Fai i dolcetti Sono sette episodi Ecco Allora mini serie L'ho praticamente finita Shit Devo sta zitta Devo sta zitta Devo sta Sì ma in realtà I primi due episodi Non sono male Sono carini anche i personaggi Alcuni li stanno sul cazzo Da subito Ho fatto uno shuffle Eeeh Signori Bentornati su crash Questa è la prima volta Che tentiamo Il livello Dobbiamo rifarlo Perché Eh eh Sono scordata La La pietra del mistero Si vede che ci sono passata vicino Ho detto Uh uh Bella questa Questa pietra E l'ho lasciata lì Era talmente bella Che l'ho lasciata lì Ringraziamo Gesù Per averci dato Netflix E cosa buona e giusta E Dio disse Netflix è cosa buona e giusta Ok Kick point Kick point Muy bien Porco Eeeh Va tutto bene Va benissimo Signori la calma Ci vuole la calma Su crash Se non c'è la calma Devi prendere Il Tempo Dobbiamo prendere Il tempo Perché Non funziona Mi raccomando Prendete il tempo Su Crash Che se non Prendete il tempo Poi È un disastro Bisogna prendere Il tempo Turo Turo Fate come me Prendete il tempo Come me Timing Signori Timing Facciamo una Cercolta Di caramelle Per te Grazie Molto Gentile Perché Perché vai addosso Perché vai addosso al topo Perché Perché vai addosso Fermati Prima che Prima che sia troppo tardi Cosa ha portato Di buono Il tempo Per vedervi Più serie tv Bravi Bravi Molto bravi Ok Boh Ma come ho fatto Cioè se io Provavo a fare Questa cosa Non ci sarei riuscita Se io provavo A schivare La cassa sopra Per prendere La cassa Dimitro Non ce l'avevi fatta Io queste cose Che sono un po' Alli Beatles Cioè se io provavo A schivare La cassa sopra E prendere La cassa Dimitro Non ce l'avevi mai fatta Allora Con calma Molto bene Oh no Molto bravo Molto bravo Molto bravo Molto bravo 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 Ora ditemi Che sono stata brava Allora qua mi ricordo Devo fare Spim E poi si rigenera E poi si rigenera Beh oddio Fatemi Fatemi andare avanti Con Con questa island Poi vi dico Sì o no Per quanto riguarda The Rain Che l'ho finita ieri The Rain Sì super approvata Però purtroppo Non è finita Cioè ci sono altri episodi Cioè Dal finale Sembra che ci sia No altri episodi Vedi che il ciappone Serve molto Pam Ah ma mi ricordo Perché non ho preso Il Mi ricordo adesso Perché non ho preso Il cazzo Di Di Gemma Dell'infinito Qua Perché ci avevo L'unza Zà C'avevo l'unza Zà E se vede che Sto passata Come in treno E E non l'ho presa Proviamo ad andare di qua Vai Io non Io Boh Quando ci stanno Ste biforcazioni Ci sono queste biforcazioni Il timing È importante Il timing Sì ma Il cristallo The race Sembra molto Figa Cioè Nel senso L'ho vista È bella Se non sta qua Sta di qua Da qualche Da qualche Parte Deve Da sta È cristallo No Eccolo Come ho fatto A mancarlo Eh perché Sono andata direttamente All'altra parte Qua non ci sono passata Cogliona Il timing È importante Mi si è affondata Madonna Che ansia Che ansia E dici che Con l'altra stagione Lo finiscono Phoenix Non lo so Prima Se volete qualche Dettaglio Dettaglio Rain No scusami Su Island Dove L'aspettato Nel senso Il timing È importante Hai visto che timing Dead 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 Uh uh L'ologramma Mio caro Sei Indirittura D'arrivo Ma avrai notato Che le cose Si mettono male Gli ultimi cristalli Saranno i più difficili Da raccogliere E i miei I nostri nemici Cercheranno Di fermarti Ti contatterò Quando avrai Completato La prossima Stanza Del teletrasporto Signori Mi hai detto Che siamo Indirittura D'arrivo Mi hai detto Che siamo Indirittura D'arrivo Dov'è il boss È questo Tiny tiger Siamo Indirittura Abbiamo già finito Uh Signori Boss Ma non mi sembra Molto tiny Questo tiger Questo tiger Mi sembra Tutto meno Che tiny Oh merda BAM Cazzo però Mi sono Inculata Sola Si ho capito Ma Cioè E gira Tutto intorno Alla Stanza Ah Ah Ce l'abbia fatta Ciao Bello Salta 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 Ah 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 L'ho culato Malissimo L'ho culato Ma Zitti Zitti Hai visto Con l'urlo divino Ah Mamma mia Eh Ho capito Tutta la parte Del mondo Ah È Muto Tiny Tiger È Tiny Tiger Muto Muto Qualcuno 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 Mi fa i complimenti In chat Grazie No non vedo Gomorra Shhh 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 Andare Su Shhh Tiny Tiger Shhh Allora L'Ej il boss Iniziamo Da qui Nuovo Livello Boys Io me ne vo Ciao Black Ciao Black Caro Ci vediamo domani Sul server Minecraft Solo quelli di Napoli Vedono Gomorra Ma sostanzialmente Perché solo quelli di Na Cioè Solo i napoletani Riescono A capire cosa Minchia Dicono Gomorra Io Deci Tutti i titoli Guarda Tutti i titoli Tutti i titoli Tutti i titoli Nonna Che tris Eh Il timing Il timing È importante Oh Che cazzo Fai Corsi Candestine Il timing È importante Signori Vi ricordo Che il contest Fino a venerdì Avete per costruire La vostra Maraiossa Mongolfiera Ehi Wow Ehi Wow Hiring È importante Tutto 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 Oggi sono più brava Del solito Orco No Ma me lo sbattono In faccia Ogni volta Che apre un Netflix Su Ultras Ma non è vero Ma come Almiro penitenciari Ma che dici Deku Strack Grazie mille Per il follow Caro No No Devo aspettare Che tornano Andar giù Con loro E fa Qualcosa Il timing È importante Non adesso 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 Ok Ok Ma forse No Corri porco Sii Che cazzo vuol dire Che cazzo vuol dire Lo spio, lo spio No Adesso il timing Oddio come piotta questo Allora Va bene Ho sacrificato la maschera Ho sacrificato La maschera Ma stiamo andando Che cosa vuoi tu? No il timing Perché? No il timing Perché? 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 No Non ce la farò mai Sa già di non farcela L'importante è la consapevolezza Oddio zitti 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 è andato tutto liscio Zitti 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 Non ce la farò mai più Non lo so questo è Una ventata De buceo di culos Oggi tanto pure a me Il timing Che è importante Un giorno all'improvviso Mi innamorai di te Il cuore mi batteva Non chiedermi perché Il tempo è passato Ma siamo ancora qua E oggi come allora Vivendo la città Allè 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 Niente È stato l'inno del Napoli qua È stato simbolo del canale Per tanto tempo Comunque ti volato Nel dubbio Però simpatizzo Un giorno all'improvviso Basta Ciao a te caro Grazie mille Grazie mille Sta con noi Oh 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 Il cristallo Il cristallo Che vuol dire Che Tra pocos Allora Nego minecraft Assolutamente Sì ciao che ecco Che tra pocos Il livello È finito Se c'è il cristallos Perché il cristallos C'è più o meno Alla fine S'è il livello Oh Bam Signori per gli orari Fate fede A Non ce la posso fare Ma non ce la farò mai Ma non ce la posso fare Ma non ce la posso fare Ma non ce la posso fare Ma non ce la farò mai Come le fa Ah Oddio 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 ce l'ho fatta Oddio Ah Nooo Noo Perché ho girato La testa ce la farò mai a fare quella cosa scivolata ce la farò mai sulle mani sulle mani si dio ridatemi un po' di forza ce la farò mai sono estremamente convinta sulle mani sulle manine qua è difficile la storia mi ne sento la forza sento la forza oh grazie tutto grazie a voi 1 2 3 4 5 5 1 1 1 capito 1 signori era 1 e 2 l'avevo toccata 3 volte quella questo ha imbrogliato l'avevo toccata 3 volte l'avevo toccata no non vedo le manine più manine servono più manine blu mamma mia sono due giorni che ti nominano ciao blu grazie caro del raid ecco così mi potete dare un po' di manine anche voi vi prego vi fate uno spam di manine anche se siete appena arrivati e non sapete niente vi serve la vostra forza ho bisogno della vostra forza ma che brutta manina una manina un po' più piena di vita piena di vita a un millimetro dall'esplodere mi fate la shotata blu per favore grazie grazie con le manine non ci credo perché mi sono tornata indietro perché sono tornata indietro per quale motivo di gesù sono tornata indietro ho visto una monetina e sono tornata indietro ho visto una monetina blu e sono tornata indietro ma come si fa ma come si fa della vita ma come si fa della vita mi servono più manine che stavate facendo cari io ti stalkero blu ho visto che è sempre su brawl stars basta con questo brawl stars disintossicati ti insegno io a giocare bene scarso che non sei altro grazie nostro ma oddio col padre qua non possiamo non possiamo fallire come giocava da perline che cazzo è successo che cosa è successo cos'è successo perché è esploso tutto come a marbles ma come a marbles ma basta col gioco delle palline non se ne può più ho sbagliato il gioco Tony dammi un po' di manine alzate che qua c'ho bisogno per la forza del padre qua è esploso tutto senza che io toccassi niente allora uè l'alci si e un pezzo l'abbiamo fatto city city ok va bene va bene vabbè è bellissimo ho vinto la sub vi compra blu blu perché ribalsi blu vi compra blu vi compra che streamer oh va bene sto scherzando 4 sub tutte grazie ooooh vedi vedi come non far guadagnare gli streamer ma perché continuavo a saltare perché saltava crash perché salti stai fermo giuseppe marie tutta la natività tutta la natività non ce la posso fare è un livello bonus è bonus e la pagare tutte ooooh come far perdere soldi allo streamer complimenti complimenti sei un ottimo follower Antonio non potevo chiedere di meglio con la forza del padre la forza e adesso crash scibola e salta bravo e e arriva bravo adesso io salto sulla niente ma tu non rimbalzare ti prego per la grazia del padre nostro non saltare bravo 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 perché non so quanti 2 3 4 2 nooo perché si è rotto perché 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 mi è rotto l'ho toccata una volta l'ho toccata una volta mi prende in dio mi prende in dio perché tu hai il prime e me lo fai gratis felix ma l'ho toccata una volta una volta l'ho toccata una volta l'ho toccata mi prende in giro la cassa mi ha preso in giro cassa bastarda una volta l'ho toccata non è vero non è vero ma che povero che le fa gratis oiple ormai questo pezzo sono diventata bravissima uno due tre quattro cinque il giuseppe e l'asnello il boe e l'angio letto non dico che voglio far gratis su un altro stile tipo page metti che io poi non ti voglio più bene eh ce l'hai messo in conto io poi non ti voglio più bene manca poche centone madonna questo dei gu penitenciari che roba eh si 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 allora scivola e salta bravo ormai questa cosa la facciamo occhi il problema è quella parte lì allora sei fermo uno due tre quattro cinque che giro non di non di cioè almeno non devo quando salgo quando mi elevo giro perché se quando discendo giro poi spacco pure quelle sotto invece quando mi elevo giro quelle sotto non le spacco certo che ti voglio bene te lo ti rimosso ogni giorno Fenix ma hai fatto lo shutout a blu che non l'ho visto devo mettere qualche nuovo mod absolutely beh lo puoi farcela grazie Foxy solo tu credi in me non è vero non nascivo là voglio non morire sulla pelle uh uh lucha bros mexicin serromiedo midas in the wind ho fatto che bravo amore mio è che non li vedi i tuoi sforzi funziona con chi lo lo mette perché perché è esploso tutto funziona con chi lo mette Antonio devi sentarlo a mano hoppela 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 ce la faccio voglio morire ma perché mi sono messo a giocare a crash domanda perché sto facendo ciò non lo so neanche io quarto d'ora che gioco già ho perso la pazienza pro player mode on on respira respira zitta oddio sono andata a lunga è una volta a lunga è una volta a poco porco del porco del porco del mannaggia a chi me l'ha fatto vai al diavoletto che mi ha fatto litigare pace pace libertà devo tranquillamente giocare lanciarti vero ma che cazzo me l'ha fatto amore amore che gioco ti regalo a natale fammi crash la mamma sozza che c'hai fammi crash fammi mi piace crash è bello dopo vent'anni voglio dimostrare che so far qualcosa non è vero non è vero dopo vent'anni faccio cagare quando ero piccola mi giusti via dicevo sono piccola faccio cagare sono piccola mo che dico mo che dico guarda su tarsol si piango di meno perché non scivola perché non scivola perché non scivola ho pianto di meno con dark souls ho pianto di meno ho pianto molto che meno da piccola è decisamente più bravo a crash ah cazzo di fuoco non è dark souls cazzo di fuoco è bloodborne no non è vero è dark souls è dark souls ho pianto tanto anche a dark souls però solo per un boss per gli altri fa bene ho problemi psicofisici aiuto è il perru signori è un quarto 20 minuti forse siamo bloccati nel livello bonus ma anche nel livello sono davvero i problemi psicofisici voglio farmi una maratona di dark souls in questo momento bello mi piace no in realtà volevo è un po' di turno io sto pensando di riprendere bloodborne bloodyborne bello bloodyborne e di comprarmi il dlc in realtà ora crash se non scivoli le botte che ti do bravo tutta di corsa 1 2 3 4 5 1 2 3 4 4 5 5 5 5 6 6 6 6 6 7 7 7 8 7 8 9 9 9 9 10 10 10 10 7 10 10 10 11 12 11 12 13 13 14 15 15 15 15 15 16 15 15 ho questa tecnica incredibile no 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 è rimasta una cazza ho fatto di male no mio mio qualcosa di male devo aver fatto qualcosa di male devo aver fatto non so cosa ma qualcosa di male ho fatto di io il timing cosa è che cazzo come ti fa ho fatto qualcosa di male non so che colpo faccio della vita io fare così male ma ti dici il cazzo mentre si frega va bene che porco di quel porco del porco maiale maledetto no no la prendo no la prendo no la prendo non me ne frega un cazzo no la prendo mancava una cazza per il perfect non me ne frega una cazza per il perfect quella maledissima cazza non me lo fa rifare non me lo fa rifare bastardo ma l'hai detto fia da mignotta che non sei altro ti odio ti odio ti odio fammi scendere ti odio ti odio ti odio ti odio ti odio tanto non ci arriverò mai come ho fatto come salto devo fare devi fare il che guarda ci sto quasi non volendo ci sto arrivato il game over non c'è non c'è non l'ha neanche cercato il game over no devo rifare tutto il pezzo attesa che ho fatto di male c'è manca a volerlo fare il game over capito devo finire il livello mi ero data per arresa mi è stata l'anima della cazza è l'anima della cazza l'anima è passata l'ora e mezza di crash si stanca psicologicamente che problema è mio più danni come mezz'ora è passata menzogniere porco voi non lo vedete sono già arrivata il game over la prossima volta è il game over ho fatto qualcosa di male in vita mia mi dite che ho fatto di male mi concentro mi concentro mi hai investito bello bellissimo è un gioco meraviglioso molto divertente poi ah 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 Grazie a tutti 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 Cercando di pensare a cose belle E' un po' al buco I figli A noi due Cassa malefica Tre, quattro, cinque E' un po' al buco Alla prima adesso Io non ho parole Grazie a tutti Ho fatto tipo Omega che si mette a parlare Quattro video Si può me si mette a parlare In the middle of the street Stanno le mani Nooo Grazie Nooo Grazie Salta Salta Non ho preso il cristallo Non ho preso il cristallo Dov'era quella merda di cristallo Io non ho preso il cristallo Io non ho preso il cristallo Livello maledetto Livello maledetto Sto fidata Scendo in mezzo al buco Dopo aver visto il buco Il film Invece dovevo firmare il buco Il cristallo Eh no Non mi sblocca il boss Se non prendo i cinque cristalli Non mi fa andare avanti Se non prendo il cristallo Il cristallo E' l'unica cosa che mi serve Cos'è quella cosa? Che devi fare quella cosa? Non ho fatto Buonanotte Degu Grazie caro Di essere stato con noi ma non è vero mi sono abbassata io non ho capito molto bene il livello purtroppo il cristallo lo creete il cristallo come faccio il resina ma c'è il cristallo in resina e lo creo e gli va bene così al nitro ma di voi lo dico ehi raid oggi crono ui no la vita ho visto la vita andarsene mi dammi la mia vita non so perché l'ho fatto ciao già da ciao crono che stavate facendo raccontatemi un po e come faccio a buttaggio queste non si sa non faccio come le faccio esplodere guardate se nel cristallo fatto di che come le butto giù non le butto giù tu tu che gli fa che gli fa che se le tocco vuoi o la casa su microta ancora fa la casa ma t'ho visto l'altro giorno che stavi citando i coralli in un modo incredibile e sono entrato un attimo al volo prima della live ho detto sappai il cheat incredibile con i cristalli guardalo guardalo come citta bravo così si fa chi è che paga il server noi pagamo il server quindi se citta signori destra o sinistra destra o sinistra sinistra c'è un simbolo di morte andiamo a sinistra c'è il simbolo della morte fa bene bello il simbolo della morte forse è una merda il simbolo della morte eeeh può spazzare in qualche modo eeeh citto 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 bravo oh oh no oh no senti un po me lo chiedevo ieri ma crono è il nome del gufo vero quindi c'hai fottuto il nome vero ooooh al pappagallo lì al gufo oppure crono e poi il gufo per il gufo vero c'è una domanda importante che mi mi chiedevo senti là c'è un simbolo della morte però voglio provarci il simbolo della morte quindi c'hai fottuto al gufo nome e cognome praticamente bravo bello streamer bello esempio che dai come se io lo chiamavo Dante il cane il canale aaaah id madonna quanto sono brava quanto sono brava signora la guardavo dicevo uh luccica uh luccica senti non ci andiamo più non me ne fregno niente il teschio c'è un teschio non ci si va quando c'è il teschio cioè io non l'avevo visto che è sta cosa no voglio sapere no voglio sapere no voglio sapere no voglio sapere si ma non ti è incazzata però Dante the dog esatto principe principe sa the cat ah ok posso combatterla non fare le battute che ho già fatto ci siamo troppo eh troppo eh troppo eh troppo in sincro fenix mi tocca un pericoglione aaaah di lei io giocare a crash queste sinfonie melodiche solo su crash neanche su dark souls non c'ho queste sinfonie melodiche tendente al turco neee sei tu che mi fatti le battute io sono in ritardo e fare niente le dico prima io ah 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 chi è la streamer? chi ha ragione? cracky point eh eh uh eh che sallo che sanno oh gesù che ti ho fatto di male qualcosa di male ti devo aver fatto non so cosa ma cosa devo aver fatto rimasta malissimo con calma ci stiamo facendo cristallo l'ha preso bombardano aiuto senti un po' di zetticida por favor oh e tu chi sei acchiappala talpa dai gioca insieme a me no no secondo me potete prendere tutti i piccoli pezzi della live riuscirebbero sicuramente incredibile una canzone quattro che tre per me no no ai moment cioè due livelli abbiamo fatto in questa live due livelli un boss tre livelli un boss 3 livelli 3 livelli 2 livelli in un boss Taggy vai via Vai via Taggy Prima che Prima che perdi Qualcosa anche tu Io ho perso La sanità mentale Io ne ho poca In livelli normali Ah Ok Devo rifare Tutto da capo Ah già la faccia Cack point Cack point Dove sei stato Taggy Dicci un po' Facci soffrire Ah Uè Shhh Ah Uè Shhh Bel numero eh Guardando Master Che hanno cucinato Di buono Nooo Una concentrazione Di una donna Distrutta Secondo me è giusta Era giusta Ma io ovviamente Sono incoglionita Non ci riesco Era giusta l'idea Ma Non ci riuscivo mai Che vuol dire Che hanno fatto Mo' Le misteri bocche Non sono ferrato Non sono ferrato Mi dispiace Mi dispiace Oppela Oppela Vado vado Ah, che di merda Vai, oh, ehi Ok Mi fido, Taggy, mi fido Mi fido, Taggy Senti un po', Taggy, ma domani ti vediamo su Minecraft Eh? Eh? Domani ti vediamo su Minecraft Fai il big debutto? Allora, ti do una carota dello zucchero E un po' di pane Fammi un piatto Ma che cazzo ci faccio? Non mi interessa Non è proprio Oh, che di Taggy Sono contenta Sono contenta Abbiamo Sei fail da fare Non vuol dire che devo farli? Ma, volendo Volendo Oh, mio Dio Oh, mio Dio Oddio, è finito, è finito, è finito Mi fido, cazzo 89 su 95 Va bene così Va bene così, ho detto Ricordi il pane di zucchero Fai un buco nel pan E ci fico E la parola Fatto Come si chiama? La carota del buco La carota dolce del buco Oppure la carota del dolce buco Sì La carota del dolce buco Per il piatto Complimenti Potresti andare a Masterchef Eh? Masterchef Signori, io Do il via Al momento in cui La mia sanità mentale È completamente andata E quindi posso dire delle cose Ma io non ci dovete fare caso Inizio a biascicare È tutta colpa di Crash Ma io non ci dovete fare Ma io non ci dovete fare 3 ore dopo dai io credo in me nel cuore mio crash crash io io perché la prospettiva inganno la prospettiva è fasulla perché non salta perché non salta per quale motivo non salta tutto di fila ma porco però io ho girato molto bene molto bene 15 e 30 15 e 30 tag fino alle 6 e mezza ho intimorito il pinguino facendogli vedere cos'ero in grado di fare ah per sicurezza bravo guarda su instagram e io non sono assolutamente mai in ritardo tagli mai mai il mio canale è sempre in orario ah eh dai però non si fa così tasso ho ancora 5 lo so mi sono scordata di spostare la webcam ma sarò cogliona ma sarò coi si che so cogliona fermate fermate 4 5 1 2 3 4 5 1 5 tipo la live di stasera doveva iniziare alle 21 e 30 tagli ho iniziato alle 10 passate Fenix vuolimi bene però ho iniziato Vedi che c'è Non me ne frega un caccio Mamma mamma Ti voglia bene ma se non aggettivo Grazie tagghi Ah no Bravo Hai fatto bene Instagram Una in caverità Per le live A genius A genius Che cazzo giri Pinguino che bello Cioè volevo dire Bello il pinguino Vita Ho sei vite Di nuovo Grazie Ne ho cinque Volevo dire Volevo dire che ne ho cinque Buoni Brutti Vumpa Mi spieghi che hai fatto Non avevo visto il ghiaccio Non avevo visto il ghiaccio Quindi sono scivolato Ho saltato Ma siccome c'era il pinguino che girava Ho tentato di saltare indietro Ma Perché se no andavo a finire sul pinguino che faceva il Beyblade Ma siccome c'era il ghiaccio Avevo troppa velocità e quindi non potevo saltare indietro Perché volevo imitare quelli del buco Mi è piaciuto tanto il buco come film Ma perché c'è il cazzo di ghiaccio Perché c'è il ghiaccio No ma di nuovo da qua Ma basta Ho quattro vite Tra poco vado costando Anch'io ho tanto sonno Taghi Anch'io ho tanto sonno Devo andare avanti Dobbiamo andare avanti Dobbiamo finire questo gioco Devo guardare il ghiaccio Devo guardare se c'è il ghiaccio È in faccia Il ghiaccio c'è perché Sbrippare il ghiaccio Che numero Avete visto il numero? Io vorrei vedere le facce che faccio Mentre il gioco A volte Nooo Pinguine di merda Un po' Allora è stata molto brava sarà molto brava buonanotte taggy a domani caro la vita può rimanere lì guarda la vita può rimanere là non me ne frego un cazzo la vita può rimanere dove stava l'avete vista la vita? io non l'ho vista una vita non c'era una vita oddio so pinguino l'animalo se te più te faccio malo per prendere quella vita solo tre ne perdo dodici per prendere quella vita no può rimanere là bellissima io non ho vista nessuna vita se tu c'hai tra virgole vedi le vite non è un mio problema can you ship you? Oh no E c'è il pinguino E c'è il ghiaccio E c'è la ruota E c'è il cazzo di riccio Nient'altro Mamma Che fatica Che fatica Ce la faccio più Basta Quello è il finale Lì c'è la porta Lo porto Grazie Allora venga ragazzi Grazie Si parlami tutto stronzo Ah mi sorella Sempre utile mia sorella Sempre utile C'è lì dovrebbe essere Il Il livello della palla O della corsa Forse della corsa Cazzo che ti sfrega la corsa Bella sta corsa Oh beh Attenzione All Cazzo Grazie E due Vediamo quanto ci metto a capirlo Che dietro c'è la nitro Vediamo quanto ci metto Vediamo quanto ci metto Cazzo Guardiamo quanto ci metto A capire che dietro c'è la nitro Porco Perché non aspetto Un fraziono Di secondo Ciao Grano E' tornata Brava Hai capito che dietro c'è la nitro Eh Brava Dopo che sei caduta Due volte Come una coglione Hai capito che dietro c'è la nitro Buah E' quello caricato E poi è partito quello caricato Ah Ehi Oh Perché Perché ho mancato Perché Voglio morire Voglio morire Sono zero Ho finito le vite Avevo accumulato le vite Sono zero vite Nel prossimo game over Certo Ok Se devo spregarne due Perché c'è la nitro Qua dietro E non la vedo Poi c'è la nitro C'è la nitro C'era un ragazzo nella via clou, Anna avvertiva a giocare con me. Un giorno disse, vado in città, e lo diceva, mentre piangeva, la troverai le cose che non hai avuto qui. Ma non c'è il livello quello della corsa? E na na na, in mezzo al verde ormai, si chiama così, zan zan zi. Ma che cazzo fa questo? Gli è partita la cibra verde, no. Non mangi se cadi del buco. Ma perché loro passano in mezzo ai raggi laser magnetici e non si fanno niente? Non so come contrastare. Finito l'idea. Ci vediamo domani. Ciao, ciao.